Ecco, buongiorno. Parlo dell'idrogeno e delle nostre iniziative in Alto Adige. Eccoci. Il traffico pesante che cosa vuol dire? È una trazione elettrica con l'idrogeno, con la cella a combustibile, perciò è senza motori a scoppio, è una trazione elettrica, soltanto che il carburante adesso è idrogeno puro, una cosa che richiede chiaramente alcune considerazioni particolari. Il carburante di idrogeno, secondo noi, deve essere anche prodotto essenzialmente da energie rinnovabili per essenziare completamente la produzione di CO2 in tutto il ciclo di vita. C'è uno dei prerequisiti. Dall'altro canto ci rende anche molto più indipendente da tutte le energie fossili e soprattutto anche più indipendente da stati petroliferi, per dirlo così, che diventano sempre più politicamente instabili. Anche questa è una considerazione che bisogna tenere in mente. Altro punto è quali sono i veicoli che andiamo a vedere nel trasporto di merci. C'è la distribuzione di merce con diciamo camion più piccoli, distanze contenute fra i 400 e 500 km al giorno. Per la distribuzione merci è più che sufficiente. Abbiamo un rifornimento di idrogeno di 350 bar. Per le lunghe distanze che arriveranno ancora un pochettino più tardi, parliamo di grandi macchine e si parla anche, chiaramente devono avere anche un'autonomia più di 1000 km e per quello ci vogliono anche nuove tecniche da sviluppare. Da un lato anche la considerazione di andare dai 350 bar di idrogeno ai 700 bar che già raddoppia tutto quanto. E il mio precursore adesso ha parlato della Nikola Motors che per i camion va già in questa direzione, però dipende un pochettino dalla disponibilità di standard internazionali. Come siamo messi con i TIR, con i camion? I costruttori europei reagiscono molto lentamente. C'è la unica Scania che ha presentato in luglio a Trondheim in Norvegia il primo camion ad idrogeno puro. Ero presente ed era una macchina molto bella. Per tutti gli altri sembra che soltanto l'Iveco si avvicina più alle realtà immediate perché ha fatto un contratto con la Nikola Motors e la Nikola ha annunciato che nel 2021 andrà col primo truck cosiddetto ad idrogeno in Norvegia nel 2021. Però c'è un altro punto, i costruttori di camion dell'Oriente, del Far East, quelli saranno i primi sul mercato e questo è da far diventare prendere un po' paura. C'è la Toyota che annuncia la costruzione che già avviene in Portogallo dei camion e saranno sul mercato nel 2020 i primi. La Hyundai ha fatto un contratto con la Svizzera dove porteranno nei prossimi 4 anni 1800 camion ad idrogeno e anche la Cina dopo il 2022, dopo le loro Olimpiadi invernali, andranno sul mercato europeo. Tutto questo, una domanda, lasciamo veramente un po' lo spazio a quelli del Far East o come facciamo? L'idrogeno chiaramente è il punto cruciale e dobbiamo adesso vedere da dove ricaviamo l'idrogeno, è il punto critico. E faccio un po' una escursione di questo. Allora è sempre la discussione vecchia, uovo o gallina, per noi è importante che può essere fatta la produzione locale di tutto quanto, l'idrogeno può essere prodotto sul luogo stesso, sempre di elettricità rinnovabile. Fortifichiamo con questo il regionalismo, una cosa molto importante, e il valico del Brennero, per cui noi come confinante con l'Austria e l'Europa centrale, per noi è importante perché il valico del Brennero è trafficato più intensamente di tutti gli altri valichi attraverso le Alpi, cioè il numero di tir che attraverso il Brennero è più alto della somma di tutti gli altri valichi.
Allora, se implementiamo una nuova tecnologia come quella dell'idrogeno, bisogna pensare a tantissime cose, tecnologie, servizi, strategie, tutta una bella roba. E se guardiamo bene ci sono tre campi distinti. Da un lato la tecnologia è il campo, la competenza delle ditte e dell'industria. Ci sono anche le piccole e medie imprese che sono proprio specializzate e adatti per prendere i servizi, ma anche le manutenzioni. E poi c'è anche la parte della mano pubblica di mettere le strategie, le infrastrutture, dove, quando, con che quantità e via dicendo. È importante che tutti questi collaborino in questo senso, altrimenti non funzionerà. Come si riesce a fare l'idrogeno? Si prende l'eccesso della corrente diciamo a zero emissioni, rinnovabile, e si trasforma in idrogeno come stoccaggio e da quello prendo il mio servizio quando mi serve. È come stessa cosa come vado con praticamente l'acqua potabile. Raggiungo un sacco di sorgenti o anche di pozzi e le metto in un serbatoio, da quello mi prendo quando lo voglio io, non vado con un recipiente a cercare una sorgente che porta l'acqua in quel momento. Allora, cosa serve? Dove siamo messi noi stessi? Abbiamo qua i tre punti fondamentali dell'idrogeno che porta ai vantaggi regionali, e questo è fondamentale. Dove siamo noi confinanti con l'Europa centrale? Al momento sulla linea Monaco-Verona o fino a Modena abbiamo questa situazione. Siamo a Bolzano dal 2013 in funzione sia abbiamo gli autobus e le macchine private e riusciamo a fornirli tutti quanti, cioè siamo pronti anche per i camion. C'è anche Monaco che ha al momento 5 stazioni disponibili, abbiamo su incarico e in collaborazione con l'autostrada del Brennero definito anche poco fa che nel 2021 saremo pronti in tutto il percorso dal nord a sud con le stazioni di rifornimento per essere pronti che il traffico con macchine, con camion di ogni categoria possiamo essere pronti a servire. Chiaramente ci sono le altre cose che vediamo con questo che possiamo avere fra poco anche a distanza di 200 km grandi fornitori da Monaco, Kufstein, Bolzano, Verona e Campogalliano. Poi c'è chiaramente la rete della Germania che già esiste, poi chiaramente altri che vengono al momento considerato e pianificato. Chiaramente aspettiamo anche che quell'altra linea orizzontale da Milano a Venezia potesse diventare attivo e anche quello verso il Panto. Comunque l'autostrada del Brennero sarà pronta entro il 21. Verso nord come funziona? In Germania stanno già lavorando notevolmente. Si vedono non grandi differenze su questi due, sono proprio per il traffico pesante, le stazioni di rifornimento, ma si vedono una concentrazione a destra proprio su dei punti fondamentali dal quale devono diffondersi. Vediamo la linea del Reno e vediamo anche quell'altro che da Monaco porta fino a Berlino. Allora, richieste specifiche che dobbiamo porre anche al legislatore, chiaramente. Noi avremo bisogno di una nuova tassazione perché è un nuovo modello di carburante prodotto sul luogo da diversi altri fattori che possono soddisfare altre richieste sul territorio ed altri benefici. Produzione propria vuol dire occupazione, vuol dire prospettive per i giovani, vuol dire regionalismo fortificato. E bisogna vedere ai benefici e chiaramente abbiamo bisogno anche di sostegno da Bruxelles e l'armonizzazione di tutti i criteri a livello europeo. E l'unica cosa, la politica deve anche indicare chiaramente la via da proseguire perché questo è importante soprattutto per gli imprenditori per poter investire a lungo termine.
Con questo finisco e noi siamo pronti con l'autostrada del Brennero per l'implementazione della tecnologia dell'idrogeno per ogni categoria e per tutta la tratta del Brennero. Grazie.